Allo, dille! Allo, dille! Look how you are, my friends. Look. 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 It's like a river. Hello, dille! Today we're going to fish Pulpo, my friends. My favorite fishing! My favorite fishing. My favorite fishing, eh? Look at that beautiful this day! il papà dios lo acaba di regalar non ce ne sape oiga i compresori oye a capela pulmon a ver se io me acuerdo di bajar quando io peccavo pulmon il il l'occhio io d'olico un fleco di spaghetti Vamo a tirare la gran ancla mi gente Va a dar un chino mappa dentro lo dejo ahi, va a caer muy para afuera vale? Quando si chiamo la soga Stanno poi puñando Di ariba sto vedendo lo puerto Di ariba? Si Di ariba vale sto vedendo lo puerto Che buon deseo bucai puico vale? Che buon deseo de cuai tu padre? Las dos cosas este chavo Dinero Vamo a tirare la gran ancla mi gente Este es de volta Hay que darle un poquito de cuello pa' que no crea brinca Vamo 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 Allo, io sono quasi listo, grazie a Dio, per andare per l'acqua, a vedere se ho incontrato un paio di libri di pulpo, con Dio per l'alante. Dejando a sapere in la carta del commentario, di dove non si sta vivendo, per, in il prossimo video, mandare un saluto, di Maggi e Tierra con Egenis. Allo, io sono il primo che vai per l'acqua, basta che vanno a un poipito, il asesino le chiamo io a questo. Allo, dili. Allo, dili. Allo, dili. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti